Oggi è una giornata importante, il Leonardo vuole ricordare Falcone con la piantumazione di una talea e con un interessante convegno alla presenza dei carabinieri, del corpo speciale che viene da Messina e anche del magistrato e del presidente dell'ordine degli agronomi. Ecco, una giornata per ricordare purtroppo il triste evento della strage di Falcone. Sì, noi oggi celebriamo l'anniversario della strage di Capaci in anticipo per ragioni di carattere organizzativo e lo celebriamo dedicandoci ai temi dell'ambiente che sono stati, diciamo, il fil rouge che ha caratterizzato il nostro curriculum di educazione civica per quest'anno scolastico, soprattutto attraverso l'attenzione all'articolo 9 della Costituzione italiana che promuove la tutela del paesaggio e del patrimonio storico e artistico della nostra nazione, e lo abbiamo fatto trattando diversi temi. Oggi concludiamo con questo intervento che si incentra sui temi della legalità e dello sviluppo sostenibile, perché crediamo che parlare di sviluppo sostenibile sia importante per sottolineare quanto un sistema di regole condivise possa essere utile a generare comportamenti critici e razionali nella buona pratica quotidiana che ovviamente dobbiamo noi saper trasmettere ai nostri ragazzi. Un impegno importante e duraturo nel tempo. L'Arma dei Carabinieri assieme alla Fondazione Falcone sviluppa e porta avanti un progetto ormai da anni che è quello della diffusione della talea di Falcone, simbolo di legalità. Una talea che non è altro che un pezzetto di albero che ha lo stesso identico corredo genetico dell'albero di Piano Tarbartolo, collocato presso quella che fu l'abitazione di Falcone a Palermo, che sta diventando un bosco diffuso della legalità. Agrigento, la provincia, tutti gli istituti scolastici hanno accolto questa iniziativa con grande entusiasmo e certamente quello che nascerà sarà un bosco della legalità, un bosco che sottrarrà anche da un punto di vista scientifico anidride carbonica all'aria, e da qui la coniugazione a questo grande tema che si sta affrontando oggi, che è la sostenibilità e la legalità. Dunque un messaggio al contempo scientifico ma anche ideologico, anche culturale, un messaggio che è trascritto nei geni di questa talea e porta in sé il messaggio di legalità che fu proprio di Falcone, che tra qualche giorno, il 23 maggio, ricorrerà la 31esimo anniversario della sua uccisione. Vorrei ricordare, oltre al giudice Falcone, il giudice Chinnici, il giudice Borsellino, che si sono immolati per la legalità, ma anche gli uomini delle forze dell'ordine che a prezzo della loro vita hanno tenuto fede al loro giuramento alla Repubblica Italiana. Ma personalmente ho avuto l'idea di dare centralità al mio discorso sulla Costituzione, perché sono passati ormai 75 anni dall'entrata in vigore della Costituzione, ma la stessa rimane per lo più sconosciuta ai più. Quindi vorrei che i ragazzi, da cittadini consapevoli quali saranno e quali diventeranno, capiscano la centralità della Costituzione nel sistema sociale. Oggi però si vuole ricordare con la piantumazione della talea quanto successe tanti anni fa della strage di Capaci, ecco, un momento anche per i ragazzi per non dimenticare. Sì, sono queste occasioni che consentono di coltivare quello che viene definito il vizio della memoria. Falcone è stato un esempio pressoché irraggiungibile di magistrato e tutti noi abbiamo la responsabilità nel nostro lavoro di seguirne l'esempio e soprattutto di trasmettere ai giovani il messaggio che lui col suo esempio ha dato a tutti noi.